ciao amici allora un altro allenamento di super jump insieme ok oggi voglio fare un po di original divertendoci direttamente a casa vostra ok sono Jill Cooper l'inventrice di super jump iscrivetevi sul mio canale perché oggi veramente questo anno 2018 marca il decimo anniversario di super jump l'ho scoperto nel lontano 2008 perché stavo scrivendo un libro proprio su la cellulite e ti posso garantire ti aiuti con la cellulite allora se volete saltare con me potete andare su colsport.com prendere il trampolino che preferite io sto utilizzando quelle di 111 centimetri la non plus ultra è quella di 122 quella professionale ma ogni persona deve decidere per sé ok così tutti e tre 111 115 122 anno mio sigilo di approvazione perché le ho creato io per super jump ricordate che il trampolino che utilizzate con il mio allenamento sono fondamentali perché ci sono trampolini quelli giocapoli che trovate nelle grandissime negozi diciamo anche a basso costo ma sono rigidissimi e sono come saltare per terra che potrebbero fare male alle caviglie alle ginocchia ci sono altri che sono anche fatte con i raccici ma sono troppo morbidi così non sarete in grado di saltare a mia stessa velocità e potreste anche prunare o gravare sulla ginocchia così per fare il mio allenamento vi consiglio di utilizzare il mio trampolino e così avrete il massimo effetto sia metabolico ma anche proprio di piacere ok allora continuiamo spingiamo ok facciamo un po di original 4 3 2 e spingi giù spingo e indietro su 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 ancora 4 dietro 4 ancora 4 back 4 back ancora due volte 4 back l'ultima volta 4 andiamo su jumping jack apro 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 chiudo apro dammi singoli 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 jumping doppio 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 singolo vai vai andiamo in twist twist 2 3 cambio ok i piedi sono paralleli direttamente sotto i fianchi ok twist twist gira andiamo 4 4 cambio 4 cambio 4 cambio 4 ancora andiamo giù 2 2 darmi singoli vai soltanto un giro dei fianchi torni doppio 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 e singoli vai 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 e torni in centro centro ok siamo pronti ok vado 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 e andiamo vado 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 v Chiudo. Ancora. Chiudo. Andiamo su quattro. Quattro, tre, due, uno, chiudo. Quattro, tre, due, uno, chiudo. Dammi singoli. Singoli, singoli, singoli. Five, six, seven, quattro. Quattro, tre, due, uno, quattro. Singoli. Occhio. Quattro, tre, due, uno, singoli. Giro. Ancora. Quattro, tre, due, uno, singoli. Giri. Sinistra. Destra ancora. Sinistra. Quattro. E gira. Quattro. Gira. Ancora. Usa le gambe. Guarda. Vado. Four, three, two, marcia. Un, due, tre, back, push. Ancora. Un, due, tre, back, push. Sinistra. Un, due, tre, back, push. Sinistra. Un, da capo. Braccia destra. Go. Uso le gambe. Sinistra. Ancora destra. Go. Go. Yeah. Vai. Jumping. Quattro, tre, due, uno. Gira. Four, three, two, quattro. Quattro. Gira. Four, three, two, quattro. Quattro, tre, due, uno. E gira. Four, three, two, cora. Quattro, tre, due, uno. Gira. Four, three, two, destra. Push. Destra ancora. Sinistra adesso. Un, due, tre, quattro. One more. Un, due, tre, quattro. Occhio. Twist. Cambio. Twist. Ok. Scendo giù. Spingo. Otto. Cambio. Poppa giù. Uso le gambe. Dammi quattro. Quattro, tre, due, uno. Quattro. Cora. Quattro, tre, due, uno. Quattro. Dammi due. Due, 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 due. Singolo, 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 singolo. Ancora due. Due, due, due. Gira. Due, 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 due. Gira. Ancora due volte. Let's go. Gira. Ultima. Gira. Four, three, two, and one. Come va? Vi state divertendo? Sì? Ok, pronti? Tutto da capo fino a qua. Ci siamo pronti? Ci siamo? No. Usa le gambe. Five, six, five, six, seven, and. And apri. Sinistra. Apri. Destra di nuovo. Vado. Vado. Apri. Yeah. Yeah. Jumping jack. Quattro. Quattro, tre. Gira destra. Ancora. Quattro. Sinistra. Sinistra. Ancora. Quattro. Gira. E ultima. Come va? Come va? Come va? Come va? E gira. Four, three, two, quattro. Invietro. Destra. Sinistra. Pa, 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 pa. Twist. Doppio. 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 Gira. Ancora. Doppio. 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 Gira. Gira. Four, three, andiamo. In ski. Otto. Cambio. Otto. Quattro. Four, three, two, one, four. Ancora. Ancora. Four. Dammi. Due. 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 Singolo. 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 Ok. Torniamo. Doppio. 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 Singolo giro. Rimango qua. Ferma qua. Doppio, doppio. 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 Gira avanti. Vai. Vai. Fermi qua. Doppio. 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 Gira. Vai. Yeah. Ci siamo. Ottima. Doppio. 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 Centro. Four. Tutto da capo. Ci siamo pronti. Go, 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 go. I'm gonna change my heart. Ancora, ancora. Apro. Ancora, ancora. Ancora. Vai. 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 Vai ora, 4, 3, 2, 1, gira, 4, 3, 2, destra, back, sinistra, 1 more, 1 more, doppio twist, 4, 3, 2, gira, 4, 3, 2, ancora 3 volte, vai, doppio, gira, usa le gambe, 2, 2, 2, gira, ultima volta, doppio, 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 gira, 4, 3, 2, doppio, doppio, viaggio, back to double, doppio, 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 gira, doppio ancora, gira, e ultima, vado, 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 center, and 4, 3, 2, and 1, ottimo ragazzi, ok, adesso che facciamo una cosa che io chiamo Luna Park, una delle poche volte che ti permetto di saltare, diciamo con le gambe abbastanza tese, spingendo con le punte, ok, come se stessi a Luna Park, quando eri giovane, e apri la bocca, e proprio ossigeniti, ossigenarti, ossigeniti, non so come si dice, però porti ossigeno dentro i tuoi polmoni, respirando e saltando, dai, salto, e vedrai che proprio ti libera, ok, continui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, apro, 8, chiudo le gambe, 8, ok, porto la destra indietro come se si tira in una fonda, ok, e avanti, avanti, 2, 3, 8, 8, chiudo, 8, tira indietro la sinistra, tira, ok, state tirando l'arco, ok, chiudo, ok, apriamo 4, 4, 3, 2, 1, chiudo, destra, 4, 3, 2, 1, chiudo, chiudo, apro, 4, e chiudo, ancora, 4, ok, proviamo in due tempi, così, apro, chiudo, destra, torno, e apro, chiudo, sinistra, proviamo singoli, apro, destra, apro, sinistra, apro, destra, destra, datemi un'altra 4, 4, 3, 2, e 1, relax, ok, come sta andando ragazzi, tutto da capo, ci siamo pronti, sinistra, vai, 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 destra, destra, vai, ancora, e 4, su, 4, su, bam, gira, ancora, 4, bam, gira, 4, destra, ancora, 4, gira, 4, 3, 2, vado, spingo indietro, destra, sinistra, spingo, ancora, doppio, doppio, gira, ancora, doppio, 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 gira, ancora, doppio, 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 gira, ultima, gira, 4, 3, 2, and ski, viaggio, back, double, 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 single, and travel, and travel, ancora, viaggio, vado, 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 double, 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 center, 4, 3, 2, and vola, vola ragazzi, vola, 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 2, 3, ancora, 4, 3, 2, e doppio, cupido, 2, destra, and 2, sinistra, singolo, vai, vado, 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 mancano 4, 4, 3, 2, and 1, grazie ragazzi, abbiamo fatto un altro bel allenamento insieme di Super Jump, ricordate di creare un vero e proprio playlist sul tuo canale, così puoi trovare sempre gli allenamenti che preferite del mio canale direttamente a casa tua sul tuo canale YouTube, vi voglio bene e mi raccomando allenatevi perché quando ci muoviamo la vita diventa più figatosa, ciao a tutti!